un whisky con coca cola abbiamo pepsi perfetto amico devo confessarti una cosa ieri al buio ho baciato tua sorella quella con i capelli lunghi ho un solo fratello metallaro la mia mi ha chiesto perché le ho mandato un sms alle 5 del mattino con scritto foglia di trota il corretore automatico ti ha salvato il culo ma è da molto tempo che ho smesso di aspettare l'amore ma ho cominciato ad aspettare fine settimana per ubriacarmi la sincerità è la cosa più importante in una coppia tranne se ti chiede se la trovi ingrassata o se ti chiede se la sua amica è bella o se ok anche no perfettamente